La chiesa della Madonna dell'Angelo, originariamente dedicata all'Arcangelo Michele, da cui il nome, è un santuario edificato nella sua struttura attuale nel 1751 sui resti del VI o VII secolo di una chiesetta a 3 navate in legno. La tradizione racconta che alcuni pescatori trovarono in mare una statuetta linea della Madonna col bambino che galleggiava nonostante poggiasse su un piedistallo di marmo. Solo dei bambini riuscirono a portarla nel Duomo, da cui però scomparve il giorno dopo, per essere inspiegabilmente trovata in un secondo momento nella chiesetta sul mare, che prese quindi il nome di Chiesa di Madonna dell'Angelo. La chiesa è visitabile tutti i giorni e durante l'estate è aperta dalla mattina presto fino alle ore 23. Tutte le stelle, al tuo canto risponderà il vento, della luna si curva l'argento, si rivolge verso te, quando tutto d'intorno è rovina e la voce del pianto non tace. Sguardo riporta la pace, la concordia in fondo ai cuori.